letture della notte parole per sognare al di là della soglia le poesie di giancarlo barbadoro legge beatrice caggiula musiche lab graal verso il mistero gli anni che avanzano mostrano la porta dalla quale migliaia di generazioni sono passate che cosa lasceremo dietro di noi sogni ideali l'ordinarietà di ogni giorno nel vicino distacco possiamo finalmente vedere il vero aspetto del luogo che lasceremo una immensa esistenza che sembra perdersi all'infinito ma che si chiude sui limiti della sua illusione una caverna immensa e semipuglia in cui siamo nati e cresciuti per prepararci a oltrepassare la soglia è qui che sono nato e che ho provato il mio senso dell'esistenza ma adesso verso cosa andiamo forse la morte è più vera del falso infinito in cui siamo cresciuti vedo un velo separarmi dal mistero un mistero che non ha mai smesso di chiamarmi grazie grazie grazie